10, 5, 4, 3, 2, 1, 0 vai, destra 3 vai, 100 destra, in sinistra 5, 10, sinistra 3, in destra 3 corta, 3 corta, in sinistra 4, 50 al palo, sinistra 5, in destra 4, in sinistra 3 vai, 3 vai, 50 destri sinistra 3, gira, subito destra 3, 2, tempi no, mossa, 3, 2, tempi mossa, subito sinistra 1, sale, 1, sale, per sinistra 4, in destra 5 vai, 20 a vista, sinistra 3 corta e subito destra 1, sale, attenzione scalino, occhio allo scalino, per destra 3, no interno subito sinistra 4, per destra 5 mossa e subito sinistra 3, gira, 20, destra 3, 3, 10, sinistra 4 e subito destra 3, in sinistra 4, in di nuovo sinistra 4, 50 alla pianta, destra 4 vai, e subito sinistra 4, in sinistra e destra 4, 4 e subito sinistra 4, per sinistra 3, e subito destra 4, 3, 4, 50 sinistra, fine dei 50, destra 2, no, 2, no, subito sinistra 3, per ritardo a poco destra 4, vai, in sinistra, e destra 4, subito sinistra 1, sale, 4, 1, 50 sinistri destra 5, subito sinistra 4, in ritardo a poco, destra 1, sale, 1, sale, per destra 4, in sinistra 4, chiude 3 alla zebra, 4, chiude 3 alla zebra, 50 a vista al rail, al rail, destra 5, per destra 2, scende, 50 molto mossi alla ringhiera, sinistra 4, meno meno, subito destra 3, in sinistra 3, subito destra 4, no, in sinistra 5 vai, in destra 4 subito sinistra 4, subito sinistra 4, 3, tempi 2, 3, subito destra 4, 20, sinistra 4, gira, 50, alle piante, sinistra 5, subito destra 5, in sinistra 4, molto stretta 10, destra 4, 4, 20, ritardo a poco, sinistra 2, apre sale, 50 sinistri al vuoto, destra 4, 10, di nuovo destra 4, 20, al bianco, destra 3 diventa 5, 3 diventa 5, per sinistra 5 diventa 4 5, diventa 4, in, destra 4 diventa 3, subito destra 4, subito sinistra 1, sale 1, sinistra 1, sale, 100 destra 4, fine dei 100, ritardo a poco, sinistra 2, per, imposta a destra 3, gira tanto, 50, sinistra 5, lunga, tieni subito destra 4, subito sinistra 4, in destra 5, 20 a vista, destra 3, più vai, 3, più vai, 20, sinistra 2, gira, 2, gira, per, destra 4, per, destra 4, gira, tieni, 4, gira, tieni questa in a rail, destra 5, 5, per, sinistra 4, chiude 3, al cartello, 3 al cartello, 50 a vista al cartello rovescio, destra 3, in, tosto in sinistra 4, 30, destra 5, ripeto destra 5, in sinistra 4, 4, in destra 4 4, subito sinistra 4, lunga, gira, per, al rail, ritardo a poco, destra 3, gira tanto, 3, gira tanto, in sinistra 4, vai, 4, vai, 30, al rovescio, destra 5, in destra 4, per, sinistra 4, lunga, vai, 4, lunga, vai, subito destra 5, vai, 5, vai, 30, destra 4, 4, subito, sinistra 4, diventa 3, molta attenzione, chiude la pianta, occhio che chiude molto la pianta ok subito subito subito, destra 3, 2, tempi subito sinistra 3, gira, 30 sinistri destra 5, lunga in sinistra 5, 100 a vista 5, 100 a vista in fondo, alle piante, destra 4, lunga, tieni 4, lunga, tieni subito sinistra 4, 4, 30, sinistra 5, 5, 80, destra 6, vai, 6, vai, 80 fine, fine, fine subito Grazie a tutti. Grazie a tutti.